La mia vita è un'altra cosa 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 Ma voi... Voi siete Luigi Pirandello E' maestro Voi un maturista O no E di che cosa vi occupate? Insegno letteratura Noi invece la facciamo Non ho nessuno Scopo E sono felice Ah no, senza pausa Non ho nessuno scopo E sono felice Ma se scopo e fottete io Tu sei messo a camminare Per una strada piena di pericoli Siamo dilettanti Professionisti Lo saccio che hai bene Perché le idee non guagliano Non riesci a scrivere La tua commedia Professore, con tutto il rispetto Voi di teatro siete un po' casciutto Ho capito qual era Per ora noto solo fantasie Ho in mente una stranezza Che è diventata quasi Che è diventata quasi un'ossessione Maestro Innanzitutto ci scusi per il disturbo Cattronde tra colleghi Ma che colleghi? Non è così Quattro Quattro Inchipmenti Quattro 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 Grazie a tutti.